Ciao a tutti, io ho fatto il sondaggio tra gengivite e bruxismo e quindi tra i due ha vinto il bruxismo, quindi molti vogliono sapere che cos'è il bruxismo, come si cura, quali sono le cause, eccetera. Parleremo del bruxismo. Il bruxismo che cos'è? Il bruxismo non è altro che una condizione in cui i denti si digrignano, ovvero l'arcata superiore e l'arcata inferiore vengono a contatto tra di loro e quindi è un movimento involontario della muscolatura. Quindi i denti si digrignano in maniera involontaria. Per come è possibile che si manifesta soprattutto di notte ed è un movimento assolutamente involontario, ovvero noi non ce ne rendiamo conto. Quali sono le cause del bruxismo? Diciamo che praticamente il fumo, l'alcol possono provocare disturbo, anche come l'abuso di caffeina e soprattutto anche lo stress, e anche le droghe possono provocare questo tipo di fenomeno. Quali sono i sintomi del bruxismo? I sintomi del bruxismo sono il digragnamento dei denti, il quale il partner con cui dormite, oppure i genitori nel caso del bambino, sente che fa rumore la notte con i denti. Come si può prevenire il bruxismo? Il bruxismo si può prevenire evitando soprattutto di bere caffè e tè dopo cena e soprattutto trovare dei metodi che aiutano a ridurre il proprio stress, ovvero per esempio facendo palestra oppure evitando bevande alcoliche. Oppure facendo ascoltare la musica, facendo un bagno caldo. Questi sono metodi contro lo stress. Come si fa una corretta diagnosi di bruxismo? Una corretta diagnosi di bruxismo si fa facendo una visita dal dentista e il dentista richiederà alcuni tipi di esami come una radio ortopanoramica e la polisonografia. Dopodiché come si fa a vedere come si svolge appunto il trattamento. Il trattamento non è altro che si utilizza un bite fatto appunto dal dentista e c'è bisogno appunto di una psicoterapia. Naturalmente alcune volte è necessario anche andare intorno alle cure dentali per poter curare appunto questo tipo di cose. I farmaci non sono efficaci contro il bruxismo, quindi se uno è bruxista la prima cosa da fare, ovvero è andare dal proprio dentista per vedere cosa è più indicato per lui. Mi raccomando, fate molto sport e soprattutto cercate delle tecniche di rilassamento muscolare, tipo lo yoga. Adesso vediamo se qualcuno ha delle domande, altrimenti abbiamo concluso anche oggi e ci vediamo settimana prossima. Ok. Penso di essere stato quindi abbastanza esaustivo. Mi raccomando, se avete bruxismo non osate a chiamarmi per informazioni maggiori in direct. Alla prossima.